Mi piacerebbe scrivere come cantare, come ballare, come salire e scendere una scala qualunque di una qualunque città. Mi piacerebbe scrivere come dormire, come giocare. Non di meno non scrivo io, bensì l'altro, colui che veramente canta e balla, sale e scende una qualunque scala di una città qualunque, sempre avvolto nella schiuma, tra palpitanti oggetti rosa che si inghiozzano e gioiscono, sempre fornito di penna, di un foglio di carta immacolata. Misera creatura che sembra di carne e ossa perché respira, tossisce, si dispera, scrive versi cupi senza ragione né senso. vetusti aggettivi e verbi che nessuno ormai adotta, che migliaia di anni fa erano forse stelle, divenuti ormai parole, battiti, virgole e punti. Forse poesia. Jorge Eduardo Heilsson, poeta peruviano, 1924-2006 Grazie. Grazie.